perché io faccio l'attrice, sa, l'attrice di teatro, sa. Sono una mamma felice. Ma il lutto dura poco, come sempre. E alla fine, come sempre, mi sveglio una mattina con un'energia tutta nuova. Mi guardo allo specchio e mi dico: la vita continua, si ricomincia. E mi vesto con cura ed esco di casa intrisa di una nuova speranza e torno lì. Ne troverò un altro, forse anche migliore. E così ho fatto anche stavolta e l'ho visto. È così bella l'idea di rassicurare un esserino così piccolo, di essere la sua mamma, la sua sicurezza, la sua tranquillità, il suo nutrimento. Arrivo, amore! Mi chiama, sì, ha bisogno di me. Ma non ricabare o rico secretine, no. Io faccio teatro serio, che do viero, che do carice canchiumma, che do un pietra, va, che do, ma no, che do cadezione, no, per carità, se cose favo son mi piace la mia, no. A volte mi ritrovo a pensare, la mia bambina ha solo 6 mesi ed io sono già così felice. Ma se la mia felicità cresce con lei, quanto felice sarò quando avrà 20 anni? Scoppierò di felicità, no? E te venne, ma io mi sto volendo nascere forte! Forte, mi sto volendo nascere! Mi dai da cane! Mi dai da cane! Ci credessi? No! Nebbero niente. Vi peghiamo per fissa. E voi ci credete, mi siete loca. Percorro l'insalata, per cammino la frittata, per passeggio la peperonata, biascico sul dolce, striscio sulla frutta, mi arrampico sul caffè. Infine sorvolo l'amaro. Sono stanca, sono affranta, sono sazia e la cosa mi strazia. Sono piena, ingolfata, affogata, strafogata. Mi sento gravida, ma di un bimbo sformato che partorirò da un altro lato. Perché io sogno troppo brava! Oh, e diciamo la verità! E basta con sta modestia, che sono tutte modeste, tutte modeste, tutte modeste, e poi sotto sotto sentono tutto un cazzo e mi anzo. Io invece un ricco, io sogno troppo brava! Brava, brava. Ma no, brava con uno dice, ma cuchidda, sai, brava, no. Io sogno brava, che quando uno dice, ma cuchidda. Minchione, ma è brava. Ma brava fuori te. Una donna è testa, è cuore, anima, è corpo, è sangue che scorre nelle vene. E pianti e risate, e gioia e disperazione, e paura e coraggio, e amore, tenerezza, odio, aggressività, desiderio, passione. Ma lei continua ad urlare? Allora le faccio il bagnetto. Ma lei continua ad urlare? Allora la metto a pancia in giù, perché a volte dicono che soffrono di colichette. Ma lei continua ad urlare? Allora le preparo una camomilla, ma lei me la sputa in faccia continuando ad urlare. Allora me la stringo forte al petto e comincio a saltare, così, come un canguro. E alla fine il mio amore si calma. Poi ho incontrato l'amore della mia vita, quello con cui decidi di costruirti una famiglia, no? Perché all'inizio sembra tutto così bello, così naturale. Volevo fare la moglie e la mamma. Sì, la mamma. E così è arrivata la gravidanza. Sensazione di onnipotenza. Contenere la vita. Ti senti Dio, sì, il creatore femmina. Ma mentre socchiudo la porta, questa cazzo di porta, questa maledettissima cazzo di porta, scricchiola!
La porta scricchiola e lei si sveglia e ricomincia a urlare come una forsennata, e comincio a urlare anch'io come una forsennata, e urliamo tutte e due come due forsennate, e la lascio lì che urla perché io non ce la faccio più di essere una mamma felice. Io la uccido, la soffoco, la sbatacchio per terra, la distruggo, andrò in galera, ma almeno lì potrò dormire. Io ho bisogno di dormire almeno un'ora per notte, ho bisogno di farmi lo shampoo, ho bisogno di lavarmi le ascelle che puzzo come una capra. Improvvisamente mi si parò davanti, enorme nella sua imponenza, un pensiero di quelli obesi. Mettiti a dieta, gli dissi, no? Sono entrata in camera da letto in punta di piedi e lui era lì, proprio dove lo avevo lasciato io, fisso nel suo caparbio mistero, pronto a svelarsi a me. L'ho guardato a lungo senza avvicinarmi. Poi ho teso una mano e l'ho afferrato, l'ho accarezzato. Cominciai a infastidirmi e nacque un pensiero nervoso. Il pensiero nervoso era piccolo, magro, scattante e mai fermo. Il pensiero obeso lo guardava senza comprenderne la natura ed il significato. E Padre, Figlio e Spirito Santo, Fenea e Fena, e vi saluto!